Qualcosa di strano. Ci sono degli... animali. Già. Probabilmente avrei dovuto avvertirti. Avvertirmi? Aspetta, tu sapevi di queste cose? E quando pensavi di dirmelo? Stai giù, ed evita di incrociarli. Hanno bisogno di rinforzi! Andate a rinforzi! Zitto, Nate. Zitto. Oddio, sono tutti morti! I mostri li hanno fatti a pezzi. Sono di là! Cosa diavolo sono quelle? Finalmente... la torre. Sono stanco dalle vostre scuse. Dammi dell'altro tempo. Ti chiedo solo questo. Ti ho concesso tutto il tempo. Ti ho... procurato il pugnale. Ora... dov'è la porta di Shambhala? Senti, Zoran. Sappiamo che... Non sono arrivato fin qui per farmi ostacolare da un inetto. No. Sappiamo che la risposta è in questa stanza. Dobbiamo solo trovarla. E inoltre Drake ti sta sempre attaccato alle costole. Ovviamente ho ingaggiato l'uomo sbagliato. Che idiota. Le... le sistemo io le cose con lui. Tu... rimani qui. Vedi cosa puoi fare. Ok. Pensa, Claude. Pensa. Quello è roba mia. Nate? Vattene via. Dammi il pugnale. Saranno qui a momenti. Claude, non farmi usare la forza. Come faccio a spiegare dov'è finito? Inventa qualcosa. Lo fai spesso. Però... Fammi solo un favore. Fai fuori quel figlio di puttana. Ok. Cosa sto cercando? Aspetta un attimo, mi sembra familiare. Attento un attimo. Ok. Passiamo un attimo. Ci attimo. Sì. Capirati. Capirati. Metero. Impressa. Sì. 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 So proprio di poterli spostare. D'accordo, ogni creatura sembra essere associata a un diverso colore. Questo è nel posto sbagliato. Accidenti. Va bene, adesso... Dov'è Sally quando serve? No. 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 Ok, dovrebbe andare Oh merda, c'è dell'altro Ok, quantomeno ho già visto questi simboli Ok, quantomeno ho già visto Ok, quantomeno ho già visto Ognuno di essi è associato a un colore, come le creature Trellati, proprio come il pugnale Bene, bene, bene Mi senti? Già Penso di aver trovato l'entrata segreta Davvero? Sì, vedi la base del precipizio, dove ci sono le statue Troviamoci lì D'accordo, mi sto muovendo Sì, vedi la base del precipice Elena, ci sei? Sì Ehi, sono qui, posso vederti Che diavolo stanno facendo quei tizi? A quanto pare stanno tirando giù il sacco in cerca dell'ingasso segreto I becco e i geni ci stanno esattamente sopra Bene Proviamoci Pronta Quando vuoi tu Se vede Eh, qua! Ah! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. No! Non è il tuo giorno fortunato! Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Questa lo vedremo. Sì, sì. Sì, sì.